Ragazzi benvenuti a questo nuovo video di Fortnite Una partita molto particolare per certi versi con un finale veramente a sorpresa Cioè andremo a incontrare quello che è probabilmente il peggior camper mai incontrato dal sottoscritto su Fortnite Veramente un nascondiglio degno dei migliori camper d'Europa ragazzi Diciamo che senza un pizzico di fortuna non l'avrei mai trovato Anzi forse direi sfortuna però vabbè avete capito Gussatevi il video lasciate un like e buona visione Dove vuoi andare? A Grisi dai dai porca porca A Grisi? Che cazzo dai Cioè io prima vincevo tutte le partite Ma sciaccia Scialla andiamo a Grisi grovs dai Giù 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 Io vado dal paninozzo va che mi ispira un po' Dai che bello Burger dur Dur burger Che poi è una casa di merda perché solitamente non c'è nulla E questo è il problema Non l'ho fatto sopra il mio tetto Non morirmi che c'ho la R verde subito Zio uno Mi sta piando a picconato mi sento male C'è una brutta situazione qua Zio vieni qua Sto arrivando È dentro il tipo Credo Penso che si sta camperando in un corner se devo essere sincero Senti provo a entrare prima io Secondo me è giù Dov'è? Sei ucciso? Bravo Come voleva si dimostrera dentro camperato Lo sapevo Allora Allora dai un inizio è abbastanza buono C'è altra gente La andiamo a challenge subito? Sì Voglio trovare i maledetti che sono in questa cazza di città ancora vive Che c'è sicuramente qualcun altro perché Oddio Cosa? C'è gente? Oh Uno scar Oh Che scar hai trovato? Oh Sapevo che qua nel palazzo Ma veramente? Sì si mette Spawna spesso qua Scaroro a cazzo di cane per terra Oh Cazzo mi spara Ma dove è quello che mi sta sparando? Ah Ma dove c- Ah è sopra il tetto sto coglione Cosa fai? Sta morendosi Oh Oh Minchia o devi morire Io ti faccio un regalo Non ti do Hai un altro scar? Non ti do lo scar però Cosa hai di bello da donarmi? La pistola a zauro C'ho anche quella violosa E godo grazie Andiamo vai Lanciamoci subito All'area cerca di altri pezzenti da Schiaffeggiare Molestare Violentare Tutto quello che di cattivo può esserci Cassa qua Oh c'è uno c'è uno Non so dov'è Sono due zio No Perché? Puttana sto cazzo di gioco La tua pistola oro mi ha salvato Sei vivo? Tu Sei tutto a posto Pa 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 Dove cazzo sei? Ti ho perso alla minimappa Fortunatamente quei due non erano proprio ecco dei Come si può dire Dei pro ecco Non li potrei più definire in quel modo Quindi sono venuto a uscirne Intatto Ti vengo incontro comunque Non so mai Ok siamo in safe Perfetto Hai un cecchino da darmi? Sì Ma vuoi ballare? Che cazzo? Che cazzo? Se ce ne sono che sono messo un po' di mer E' anche uno scudazzo Si sparano Li senti? Poi ora c'è festa E zio qua c'è veramente tanta gente Vai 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 Let's go Eccoli la Senti lì Senti lì Senti lì Li faccio sentire il mio bellissimo scar Quando sentiranno il rumore dello scarolo sarà troppo tardi Eccoli qua Uno qua Vai vai Fai tali pure Uno è morto Era l'ultimo Solo uno C'è uno scaroro zio E' tuo C'è uno scarviola zio C'è di tu qua C'è il C'è il zio qua No vabbè C'è me delle ammo Lasciami allora No vabbè quanta roba c'è qui Mi sento male Prendo il lanciarazzi C'è di tutto Un altro scaroro Cosa? Vabbè Tu l'hai già preso? Sì Buttalo via Fai qualcosa di Per liberare Non glielo lascio a loro Vaffanculo C'è un altro scarviola anche Ma che cazzo abbiamo trovato C'è Questo è il loot più bello Che aveva mai visto su Fortnite Guarda Guarda quanta cazzo di roba Hanno droppato C'è abbiamo ucciso dei miliardari Occhio eh Perché comunque Sono ancora 14 persone live E' sceso pure il L'airdrop No vabbè dai Non ci voglio credere Io l'ho sentito qui da queste parti Sì l'ho visto L'ho visto E' lì A nord ovest Ragazzi Questa chiamasi Svolta della partita L'hanno preso L'hanno aperto L'hanno visto Mi sa Ho visto uno L'ho visti anch'io eh Io c'ho lanciapuffi Vaffanculo Pacca di tutto Ok Oh ci challenge No zio No dai No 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 Una terra L'altro di challenge Morti entrambi Cazzo dovete fare Cazzo dovete fare Questo va lo scar viola Cazzo dovete fare Questo va lo scar viola Pure lui Non so cosa prendere Ho l'imbarazzo della scelta Potrei vedere qualsiasi cosa L'ha visto Cazzo di lanciamissili C'è È assurdo La dorata è fortissimo Non so cosa prendere Droppo il cecchino Dai sti cazzo Andiamo L'ho lo scarolo Quando hai due scar C'è Uno scar Due scar Te lo giuro È incredibile C'ho lancian granate oro Anche Ho tutto La partita Cioè in un attimo Siamo diventati Praticamente i padroni Della partita Dietro di te Però paura che mi arrivino Alle spalle Ma anche io sinceramente Non mi fidi tanto Vuoi fare un fortino gigantesco Vedi tu C'ho 500 mattoni Vai vai C'è veramente un fortino enorme Ora Fortino gigantesco In pochi secondi Oh mi stai chiudendo di sotto Ci godo No zio zio Sta arrivando un bazzucone Non lo devo capire Da dove però Da tipo 15 Barra 30 Sì è là ho visto Ha sparato qua Ah lo ho visto Lo ho visto Lo ho visto Spara quel pezzo Di merda Minchia spero Non mi stia arrivando In faccia Mi stava arrivando In faccia Oh Lo voglio challenge Lo devo doggiare Vieni qua Ma lo sistema io A sto pezzo Di merda Speriamoli in faccia Sto bazzucando anch'io Oh Porca troia Ma questo Non zio occhio Occhio Coglione È morto Ci ha autuciso Ci godo Pezzo di merda Ci godo Quello che ti meriti Per essere uno che usa Il bazzucco in questo modo Così compulsivo Ok c'è gente che si spara lì Ascolta sti cazzi del fortino Va bene Mi sono pentito Di questa pessima idea Guardali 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 Uno ce l'abbiamo qua sotto Gli stanno sparando Eccola A terra Il compagno ci verrà da destra Te lo dico Infatti È qua sotto Sono volato giù È morto E sai che mi spaventa Più che altro Quelli in fondo Che stavano sparando Zio Sono là in fondo Oddio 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 Mi stavi bloccando Di nuovo Che cazzo Eh ho buttato Un medikit Ce n'è uno qua Ho buttato L'addosso Aspetta un po' Dove cazzo sono quei tipi A 3.30 Sono troppo lontani Zio Vedi ora mi potevi Di aver droppato Di aver droppato Il coso Lancia mission Non ce l'hai Sì No C'ho lancia granate Aspetta che mi curo Se gli andiamo dal front Ci incurano Se non ho mai fatto Non possiamo farlo Andiamo in safe Zio Andiamo in safe Lasciai stare Sono fuori Ma ci stanno Bazzuccando loro Eh Sì sì Andiamo via Sono qua Sono qua Sono qua Sono qua Sono in sta casa qua Oh È sulla casa Sulla casa È sulla casa Lascialo stare Minchia quanto camperano Però che palle L'ho visto Aspetta che lo bazzucco io Sto coglione Sono dietro di te Leo Questi ora muovescono da qui Guarda Allora ce l'hai uno lì Leo Te lo distraggo Cazzo cazzo mi sta ammazzando Dio sto morendo Oddio è quasi morto L'hai ucciso? Sì Oh ce n'è un'altra L'ho ucciso Mi ha malato in fin di vita Ok l'ho visti L'ho visti L'ho visti L'ho visto L'ho visto L'ho visto L'ho visto Mettiti in medica Mettiti in medica Mettiti un po' È dentro questa casa qua davanti Sì l'ho visto L'ho visto Non ti affacciare Ti picca eh Buttati giù Su sta sta cazzo Di baracca Di merda Abbiamo l'aerdrop dietro Ok sta andando via Da quella casa Copermi un attimo Mi ammazza Mi sa No l'ho ammazzato Codo Ok Ma invece Hai i bordi della safe E basta Tanto sono soltanto Tre nemici Quindi uno è per forza Uno tipo isolato Ok Facciamo il giratino Tattico Ma questo qui è nascosto Da qualche parte Secondo me è sotto le scale Ti ho pensato anch'io Sai vediamo No non sembra esserci ma Ti dico per come sono state messe potrebbe essere Zio No secondo me è qui te lo giuro Non lo so Voglio entrarci zio Ci sto entrando eh Te lo dico È tipo una caverna Aspetta no non mi fa passare Però potrebbe essere Perché li ha messi in maniera troppo È qui Pezzo di merda Ammazzalo Ammazzalo Devi vincere la devi vincere la per me Che sono morto per mano di un Davanti la zio Davanti a sinistra A sinistra A sinistra qua Tutti e due Trollali Trollali ti prego Trollali Fai qualcosa No mi sa che perdi anche Vai Oh i miei colpi Oh mio dio Oh ma che partita era No ma c'è Il penultimo Messo sotto delle scale E questi due in due Nello so c'è spuglia Non fare una se No vabbè non ci voglio credere Vabbè comunque c'è L'ultimo nemico Te lo giuro è stato Qualcosa di unico Vabbè raga Sperate di averciato questo video Lasciate un like Ringrazio Amazzo per aver partecipato E ci becchiamo alla prossima Bella Ciao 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 Ciao